che languorino! Che cosa hai fame? Benvenuti dal DJ più in voga del momento! Che cosa suona lei? Suono la chitarra! E che DJ sei? Che cazzo ne so! No, suono la console! No, musica, genere! E country! Feel the way to the darkness. Anch'io sono un DJ, ma suono insieme ad altre 6 persone, cioè faccio i famosissimi DJ set. Bellissima! Tocca a te, Dada. Lei è che DJ? Io suono musica brasiliana. E paradosa, cosa? Un baila maracupaco, ma è paco paco da. Carichi oggi. Mike, tu che musica suoni? Hip hop. Questa cantala, devi cantarla. Ma come cazzo fa? Come cazzo fa? Vi vogliamo inoltre ricordare questa cosa, perché forse ve lo siete dimenticati, esatto. Ma siamo ancora in tour a teatro. Praticamente quasi tutte le date sono sold out, quindi 5. Cazzi vostri, tranne 5. Sono 5. Tutte tranne 5. Quali? Catanzaro. Catanzaro. Amici della Calabria, andiamo a fare vacanza a casa vostra. Ci vediamo a Catanzaro, al Politeama, acquistate i biglietti. Rende. Rende. Che è sempre in Calabria. Che è sempre in Calabria. Poi? San Benedetto del Tronto, 4 posti, muovetevi. San Benedetto del Tronto. 4 posti. Grosseto, 9 posti. Grosseto, 9 posti. Sassari. Sass, oh. Anduia. Dai. I posti mancano. Abbastanza. Ragazzi, Cagliari, soldato, cioè. Sassari, vi siete fatti battere la gaglia. Amici di Sassari, sbrigatevi a prendere questi ultimi posti, perché sennò veniamo lì e vi tiriamo del carasau in faccia. Anche questa è la data più importante per Dada, il suo ritorno alle origini. Salirà a teatro a petto nudo e fatto solo con delle foglie dinanzi al membro. E poi basta. Poi basta. Di Sernia, qualche posticino di basta. No, a Calabria. Vi lasciamo il link qui sotto in descrizione per acquistare biglietti. Non dite poi che noi non vi abbiamo avvisato. Allora, amici, bentornati all'interno del secondo episodio della Whisper Challenge. Indovini o... No, qual è il nuovo nome? È un nome nuovo, devo cambiare. Indovini o t'inculo? Indovini o t'inculo? Sempre il culo. Ragazzi, oggi portiamo il secondo episodio dove appunto quello che starà in mezzo si metterà le cuffie da DJ con una musica brasiliana fortissima fino a spaccargli i timpani. Abbiamo scelto, ragazzi, Neymar Playlist. Neymar Playlist. Che ringraziamo, d'altro. Che ringraziamo di cuore che... E le persone a fianco, l'ho detto solo a lui, ho deciso di dividere questo video in 3 manche. Vabbè? 3 giri diversi. 3 difficoltà a salire. Esatto. Ma di musiche? No, di musica. Che cazzo è? Sarà banda! Di indovinare. Potremmo fare la banda. A mille like faremo sarà banda, che non vuol dire un cazzo. Allora, prima manche come la scorsa volta. Ok. Cioè, nel senso, frase normale da indovinare. Seconda manche, bisogna fare obbligatoriamente una domanda. La persona deve rispondere a questa domanda. Bello. E poi capire se effettivamente ha compreso la domanda. Certo. E l'ultima, la più difficile, una frase in inglese. La quarta manche, chiamare qualcuno a casa per una conversazione di senso compiuto. Magari quella del prossimo. Chiami tua madre, ma tu c'hai le cuffie su e devi provare a parlare con lei. Ma come fai che non c'è il labiale? Fai freestyle. Sì, a posto. È tutto pronto? Tutto pronto? Possiamo iniziare! DJ, manda la base! Bo, bo, bo! Ma che cazzo è in TV? Porco dio. Buttiamo il numero. Sì. Vai. Bim. Certo che tutti butteremo due. No. Bim. Boom. Boom. 6, 7, 8, 9, 2, 4, 5, 8, 9, un primo, secondo, terzo. No, tua mamma, conta bene. 9 era uscito, no? 9. 1, 2, 3, 4, 5. No, 1, 2, 3, 4, 5. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ma com'è possibile? Non si sa la magia. Ti vedo un
po' di forfora. Se solo potessi fare anche io questa cosa. Ma stai zitto. Oh, Pizza Girl è tornata in città. È tornata la vostra Pizza Girl preferita. Io quell'accento lì così. Non posso sentire. Dai, fallo una volta. No, prova. Mai. Ma anche, cioè, mi inizia a picchiare. Ma ce lo fai te stesso. Sì, mi tiro le sberle. Dai, fastidio. Oh, questa volta è vietato alzare le mani, eh. Io non l'ho fatto. No, ti non capiva. Però ti è venuto istintivo lì, Ragazzi, è stata una settimana molto difficile in ospedale, però è andata tutto per il meglio. Col bacio passato tutto. Iniziamo? Commentate in questo PC istante scrivendo Fantachiro. Iniziamo? Come rovinare un video? Vai. Il computer è scarico, è solo di scena. Useremo il telefono di Awed. Porco due! Sembra di stare nelle favelas da un momento all'altro! Vai! Solo questo si sente. Come? Si sono rotte. Come si sono rotte? Sulla destra va. È vero. Guardate questo qua, che è un bar? Sì. Si sono rotte! Si sono rotte le cuffie. Sì, no? Sì. Che il telefono è porco. Non va più niente. Ma com'è possibile? Va? A differenza della scorsa volta, queste sono pure insonorizzate, quindi non si sente un cazzo. Non abbiamo capito niente. Vai, chi inizia? Lei è? Chi sei? Ditemi, non riesco, devo guardare entrambe. Chi sei? Chi sei? Presentati. Fammi incazzare! Chi inizia? Lei è? Presente! Ah, sì, okay. Oh, lei è? Aspetta! Oh. Piacere! L'uomo gatto! Oh, oh. Gatto, gatto! Vai, dai, inizia tu! Chi inizia? Inizio vai. Io, aspetta! Ho capito, dammi. Ci vedo! Vai! Dammi 10 secondi! L'hai già detta la frase? No, ho detto dammi 10 secondi. Allora, è già difficile che devo indovinare una frase, inizia subito con quella. Dagli 10 secondi. Sto per bestemmiare, ve lo dico. 10 secondi. 10 secondi? Dai. Bravo. Ho 10 secondi per indovinarla. Sta pensando. Ah, ha 10 secondi lui per pensarla. Preferisci la luce solare o quella artificiale? Artificiale, ho capito. Preferisci la luce solare o quella artificiale? Infatti? Preferisci la luce artificiale. Vai piano, coglione! Piano, piano! Preferisci la luce artificiale o quella artificiale? Dio santo! Preferisci la luce solare? Scaldisci bene le parole! Così lo capisci? Ma non ho capito neanche quante ce ne sono! Preferisci la luce artificiale o quella solare? Non mi sembra neanche più artificiale adesso! Mi sembra persino cambiata! Preferisci la luce solare? Preferisci? La luce solare o quella artificiale? L'acustica o l'artificiale? Preferisci? La luce solare o quella artificiale? Preferisci o l'artificiale? Preferisci la luce solare o quella artificiale? Naturale? Preferisci una cosa naturale o una cosa artificiale? Preferisci la luce solare? Non capisco. O quella artificiale? O l'artificiale manca, manca poco, manca poco, manca poco. 10 secondi. Ah, è finito? No, era partita prima. Rimetti altri 30 secondi. Non sto capendo, dovete dirmi. Vai. No, poi. Preferisci la luce artificiale? No, scusami. Preferisci la luce solare? La doccia solare? O quella artificiale? O artificiale? Preferisci la luce? La luce solare o artificiale? Quella. O quella artificiale? Preferisci la luce solare o quella artificiale? Danza, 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 scadere, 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 scadere. Beh, primo giro facile, eh? Eh? Simo, non incominciare, tiribocchi, tabacchi, che roba lì che hai detto l'altra volta. Tiribocchi, tabacchi. Io mi ricordo la tua. Com'era? Rotogai che bestemmia su tutti i newspaper. Vabbè, è semplice. Vai, Simo. Dio bestia, adesso partono le R e le Z lì, che sembrano le stesse lettere. Vai. Tra l'altro, guarda cosa c'è scritto. Che musica è? Cambia, ti prego. Che devo mettere?
Quelle seconde. Yoga Boom Town. Vai. Bella questa. Questa mi sembra veramente di stare a Rio de Janeiro. Ho scarabocchiato tutto un aspetta, parco. Aspetta, no, lo sto no, sentendo. Non ho capito con la voce. Della canzone. Cosa hai sentito? È tutto. No, vi sento adesso un po'. E allora ho sentito. Un po'. Che cosa ho detto però? Eh? Che cosa ho detto prima? No, che cosa hai sentito che ho detto? Scarabocchi. Ok, bisogna cambiare. Cambio frase. Ma così mi senti? Ma non è troppo bassa questa canzone. Lascia questa. Vai, questa non sento più niente. Vai. Ma non è che c'ha quella cosa lì che schiacci. Schiacciali. Aspetta, aspetta, guardami. Così, ah, senti, così senti di più. Così. Così è trasparenza. Così non mi senti invece. Così non sento niente. Boh, vai. Vai. Il contadino disse che non era tutta farina del suo sacco. Non ho capito niente! Niente, non ho capito neanche un articolo! Vai! Il contadino... Il conte Dio... Il contadino... Disse che non era tutta farina del suo sacco. Il contadino... Disse... Disse... Che non era... Tutta farina che non era tutta erba del suo fascio. Il contadino disse che non era tutta farina del suo sacco. Tutta farina del suo sacco. Dillo tutti insieme. Il contadino disse che non era tutta farina del suo sacco. Sto impazzendo, ve lo giuro, non vedo l'ora di cambiare, sto impazzendo. Oh, Madonna. A 100.000 like, Dadda starà una settimana con la musica super, sì. 24 ore su 24. La stanza tutta bianca allegato. Cambio! Ma un sequestro! Cambia musica, eh. Io non posso, non voglio la sua. Quale vuoi? Quale vuoi? Quale scegli? Beh, mi senti poi così, perché è quella un po' bassa la musica, giusto? Ci senti? Non sento un cazzo. Lei è? Lei è? Lei è? Lei è? Buonasera. Non capisco niente. Ma perché non sa più parlare, come se dovesse sentire il suono. Guarda, guarda, guarda. Lei è? Lei è? Lei è? Lei è? Lei è? Io sono Ronaldinho Gaúcho. Vai. Vai. Inizia. Chi guardo? Io. Attento che dai gli schiaffi, eh. Mister Roger, come mai ha lasciato questa tazzina in solaio? Vai. Mister Roger, come mai ha lasciato questa tazzina in solaio? Arrivai. Eh? Arrivai. Mister Roger, come mai ha lasciato questa tazzina in solaio? Solaio. Sì. Una. Solaio. Mister Roger, come mai ha lasciato... Matei? Vai! Mister Roger, come mai ha lasciato questa tazzina in solaio? Zia bestia, oggi... Mister Roger! Mister Roger! Non ho capito, non capisco niente. Non capisco niente oggi. Mister... Ma non serve che tieni qua. Abbassati, calma. Che peggio, perché sono intensità di meno così. Mister Roger. La roccia. Mister Roger. Mister Roger. Aspetta, fermi. Due parole. Due parole. Mister Roger. Mister Roger. Roccia. Mister... Per sì. Per... Che parola è per... No. Mister... Peste. No, non si capisce. Oh, doveva essere facile la frase. Ma che facile? Un solaio. Cos'è il solaio? Vai. Mister. Mister. Roger. Di? Roger. Mister? Roger. Roccia. Mister Roger. Ma chi cazzo è? Mister? Roger. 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 Noccia. Noce. Mister? Ma è famoso? Il mister di calcio? Mister? Mister Noce. Mi sto capendo un cazzo.
Mister Consolario, cosa vuol dire? Mister Roger! Mister? Roger! Doccia! Vabbè, lascia perdere, andiamo avanti. Pausa. No, che pausa? Pausa. Che pausa? Pausa, ho perso. Aspetta! Puoi come mai? Come parli? Come mai? Come? Come? Come mai? Continua a fare così. Madonna, questa è no. Come mai? Oh, ma... Come mai? Come parli? Come mai? Come parli? Come mai? Come? Mai? Pare. Mai? Pai. Mai? Ma. Mai? Mai? Mai cambiato frase? No, è la... Cos'è? Mister? Sono rimasto mister io. Mister. Mister. Roger. Mister. Vabbè, lascia stare. Occia. Come mai? Come parli? Come mai? Come mai. Paghi? Paghi! Mai! Paghi! Mai! Come mai? Come mai? Ha lasciato... Com'è la frase? Ha lasciato. Ha lasciato... In solaio. Ah, la sua tazzina in solaio. Mister, no. Come mai ha lasciato... La sua tazzina... La sua... Tazzina... Stessa... Tazzina... Tassa... Squadra... Tazzina... Tatta... Tazzina. Ta. Tazzina. Ta. Tazzina. Ta. Zina. Zi. Ta. Ta. Zi. Tazzina. No. Tazzina. Cos'è tazzina? Tazzina. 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 Mister, come mai ha lasciato la sua stessa tazzina solario? E poi la calma. Come mai ha lasciato la sua tazzina in solaio? La sua tazzina. Su in solaio. Solario. Su in solaio. Su solario. Solaio. Dentro il solario. Su in solaio. So- calma, calma. Mister. Mister. Roger. Gotham. Roger. Mister. Roger. Gojan. Roger. Mister. Roger. Gojan, non la capisco qua. Come mai, come mai ha lasciato lasciato la sua tazzina la sua tazzina su in solaio dai vabbè sul solario tutte insieme la parola tutte insieme adesso stoppo perché sono impazzito tutte insieme ma non c'è la seconda parola mister Ochoa come mai ha lasciato la tazzina sul solario mister Roger come mai ha lasciato la sua tazzina su in solaio Chi cazzo è Roger, porco dio? Che ne so, ma rotocalchi e bestemmie va bene, Mister Roger, no? Vaffanculo, stavo pensando a un mister di calcio. Mister Roger. Questa era difficile, no, Era difficile, giù. Tira fuori qualcosa con la R. Che cazzo. Punto. Tipo, rododendro. No, va così, capito? Robertino ha duttato tutto il pomeriggio. Pomeriggio? La fine. Sì. Tu? Robertino ha duttato tutto il pomeriggio. Robertino? Lo prendi? Robertino ha duttato tutto il pomeriggio. Oggi sconsolato. Robertino? Robertino? Buon appetito. Grazie. Robertino? È qualcosa appetito. Tito? Robertino ha duttato tutto il pomeriggio. Come muovi la bocca? Non capisce manco una parola. Robertino. Cop. Robertino. Copertino. Robertino. Top e Tito. Robertino ha duttato tutto il pomeriggio. Copertino. Copertura. Robertino. Toppettino. Topolino. Paperino. Robertino. Robertino. Sì. Ha duttato. È ciucciato. È tuttato. Ha duttato. È l'usato. Ru. Tu. Ru. Ma che suono è? Dillo. Ru. Robertino. Ha duttato tutto il Ma non esiste sto suono. Ruttato. Accusato. Accusato. Ruttato. Usato. Ruttato. Tusa. Ru. Lu. Ru. Lu. R. No, vabbè. Dai, non ci capisco. Ru. Oh, uguale alla mia, eh.
Ruttato. Montato, usato. Ruttato. Twittato. Tutti i tentativi. Ruttato. Robertino ha ruttato. E poi il pomeriggio. Tutto il pomeriggio. Sì. La fine. Sì. Quindi Robertino. Sì. Ruttato. Usato. Ruttato. Truccato. Ruttato. È un verbo? Sì. Ruttato. Urinato. Ruttato. Su. Dato. Ruttato. Ruttato. Ecco, se ti allunghi capisco di più. Si sta per incazzare. Non si può. Robertino è... Secondo te l'ultima definitiva? Robertino è ruttato da tutto il pomeriggio. Robertino ha ruttato tutto il pomeriggio. Robertino ha ruttato tutto il pomeriggio. Cambio! Bastardi qua. E tu urinato, dove ci stava? Urinato, sudato, perché era invece era rutt. Ma lui mi ha detto di una fase con un sacco di R, porco giù. Bastardo. Vado a parlarmi? Ciao. No, però... Usa il volume di come farmi indovinare? Ma il volume è così. La pianta è stata addomesticata da un cazzo. Questa è una. Usa questa. La frase. Sì? Sì. È difficile. Ma che cazzo di versione è? L'altra? Dice. La pianta è stata addomesticata da un è cazzo. È una frase questa? Sì, non serve urlare. Tanto lui deve leggere il labiale. La pianta è stata. Aspetta, cavo. La pianta è stata addomesticata da un cazzo. Niente proprio. Prova. La pizzeria della patata è nata tanti anni fa. La pianta. La pasta. La pianta. La pianta. È stata addomesticata. La pianta è stata addomesticata. L'ha già indovinata? Sì. Da un cazzo. Da? Un cazzo. Tu? Tu cazzi. Da tu cazzi. La pianta è stata addomesticata da tu cazzi. Ma tu cazzi, chi è? Ma chi cazzo è tu cazzi? La pianta è stata addomesticata da un cazzo. La pianta è stata addomesticata selvatica. La pianta è stata addomesticata da un cazzo. La pianta è stata addomesticata da due gatti. Da un cazzo. Da un gatto. Ah! Da che tatti? No. Da tutt'atti! No! Tatti che no! Da un cazzo! Tutt'oni lui! Da un cazzo! Tasso! Cazzo! Cazzo! Da un cazzo! Sì! La pianta è stata domesticata da un cazzo! Bravo! Ma lì che è bravo a scandire però le parole, Sì, ho fatto molta edizione proprio per questo video. Prossimo! Ma perché una parola come addomesticata, tutte le parole che si chiudono sì. A bocca fino a o M, o è B, o è P, o è T. Quindi okay. Hai 10.000 scelte. Quando ero magazziniere maneggiavo molti bancali. Bella! Quando ero magazziniere maneggiavo molti bancali. Ma la prima non riesco quando, a capire. Quando? Un quadro. Quando? Un quadro. Quando? Quanto? Stavo per partire quanto da costa? Quando ero un quadro? Quando? Un quadro? Quando? Quando ero un magazziniere? Quando ero un magazziniere maneggiavo molti bancali. Non so dove guardare. In che senso? Mi guarda gli occhi, mi guarda. Ma io mi perdo i tuoi occhi. Quando ero un magazziniere? Quanto costa questa sera? 80. 80! Ma cosa 80? È l'unica cosa che indovinate sbagliato. Quando ero un magazziniere. Quanti cubetti di. Quando? Quanti? Quando? Quanto? Quando? Quando? Ero un magazziniere. Quando è un pensiero. Ero un magazziniere. Quando è un. Quando è una. Quando? Ero un magazziniere. Ero un magazziniere. Quando è la terza? Quando ero un magazziniere. Quando Luca Ebba? Quando ero un magazziniere. Quando è un 2 te stella? Luca Ebba. Quando ero un magazziniere maneggiavo molti bancali. Quando ero un magazziniere. Porco. Andiamo in Italia, bip.
No, bippa, bippa, bippa. Quando? Quando? Ero. Quando ero? Un magazziniere. Quando ero un pischello? Un magazziniere. Un magazziniere. Magazziniere. Quando ero... Un magazziniere. Un chirichetto. Magazziniere. Un pastello. Magazziniere. Pia. Magazziniere. Ba. Maneggiavo molti bancali. Quando ero un magazziniere, maneggiavo molti bancali. Sta incazzando, eh. Aspetta. Quando ero una sberla. Quando ero un... Magazziniere. Preside. Magazziniere. Non urlare. Magazziniere. Balas. Ma. Ba. Ma. Ba. Ba. Ma. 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 Quando ero un... Magazziniere. Quando ero un maranza. Magazziniere. Maranzina. Magazziniere. È difficile. Ma. Mara. Magazziniere. Marazzina. Magazziniere. Parco. Ma. È la parola più difficile che esiste. Magazziniere. Mara. Ga. Mapa. Ma. Ga. Mata. Questo non ha senso. Va. Ga. Ga. Come fai a capire? Masa. Ga. Mala. G. G. Mara. Mazza. Mappa. Mappa. Maia. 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 Maialino. Quando ero un maialino? Magazzino. Quando. Qua. Quando. Guarda. Quando ero. Quando ero. Perché parla così? Perché si è finita la musica. Questo fa scuro. Basta. Basta. Basta? Sì. Vai. Quando ero in una palazzina. Poi? Continua? Sì. Quando ero in una palazzina ho chiamato gli inservienti. Bravo! Senti cos'era. Quando ero un magazziniere maneggiavo molti bancali. Magazziniere? Doveva andarci. Ma che ga? Perché go, è difficilissima. Cambio! Forza Riccardo. Allora, siccome siamo stati in mezz'ora ad indovinare le frasi, salterà un turno, ovvero quello della domanda, magari lo porteremo nel prossimo episodio, fatecelo sapere qui sotto nei commenti, ma oggi ci diletteremo con il nostro inglese. Tu sei madrelingua, tu? Padre. Vai, chi inizia? Allora, aspetta. Fatete. Io sono al mondiale di calcio? Cos'è? Una festa, venite! Oh! Dada, la prima fase in che chi inizia? Adesso comunque non troppo difficile. Chi inizia? Io. Hi! 1, 2, 3, 4, 5, 6 parole della mente. Billie Jean is not my lover. Billie Jean is not my lover. È impossibile in inglese. Picci? È impossibile. Impossibile. Billie Jean is not my lover. Is my love? Is not. Hot? Not. Lot? Is not. Tot? Is not my lover. Billie Jean is not my lover. Perde facilmente la pazienza oggi. Billie Jean is not Billie Jean. Beatrice. Billie Jean. Beach. The beach. Due parole. Billie Jean is not my lover. Is not my love. Lover. Lover. Yeah. Billie Jean is not my Parigi lover. Is not my lover. Billie Jean. Billie Jean. Pellicce? Due parole. Due parole. Billy Jean. Billy Jean. Billy Jean. Billy Jean. Billy Jean is not my lover. Is not my lover. Non capisco le prime due. Billy Jean. Io dada. Billy Jean. Michael? Billy Jean. Billy Jean is not my lover. About this match. It's very wonderful this match. Wonderful. Nice. Nice. I
nice to meet you. What is your name? My name is Richard and I'm from Calabasas. I'm Richard HTT and I'm Fry Frog. Fry Frog? Che cazzo di lingua è? Inglese. Prendetevi tutto il tempo che volete, tanto sto solo impazzendo qua in questa favelas. In questa favela. Sono con Adriano e Ronaldo. Good morning, teacher. Non urlare, che si può sentire, di la bassa voce. Okay. È in inglese almeno? Sì. Good morning, teacher. What is your... Ma quanti lunghi è tornato? Ma cosa vuol dire? No, ridilla. Che cioè prima sembra la corta, no, la prima volta. L'ha fatto col morti. Ha fatto confusione? Sì. Lo so. Vai. Cosa tieni indietro che dura 6 minuti? Vai. Good morning. Non urlare. Dimmi la frase completa. Good morning, fisherman. Have you ever new fish? Ma è lunghissima. No. Quante? Sei. Sei? Good morning, fish. You born? Good morning. Good morning. Giubbotti. Good morning. In inglese. Giubbotti è italiano. Giubbotti italiano? Ma è in inglese la frase. Perché adesso sto capendo tutto e non sento, te lo giuro. Good morning, fisherman. Supporter. Good morning. È una parola? Good morning. No, sono due, non è una parola. È una o due? Due. Good morning. You? Good. Good. Dio. Ma sembra in greco antico. Good morning! Good morning! No! Good morning! Fisherman! Fisherman? Sì! Good morning, fisherman? Sì! Veramente! Aspetta! Ma che cazzo! Non è finita! È finita? No! Have you ever the new fish? Have you ever? Have you ever? Have you haven't? Ever! Have you? Have you ever? Have you ever? Have heaven? Ma è giusto? Have ever? Haven't have ever? Ma è giusto? Si sta trasformando. Good morning, fisherman. Have you ever? Have you ever? Ma non si muove la bocca. No, non si muove. No, quanti me lo stai piangendo? Tutto bagnato, sei. Dili la. Aspetta. Mi prego, cambiatemi canzone. Dilli la parte finale come dire. Cioè. Prova a dirla a te. Good morning, fisherman. Have you ever? Have you? Ever. Ever? Yeah. Have you ever? Have you ever a new fish? Fish? A new. And you? A new. Have you ever eat a fish? Good morning, fish. Good morning, fisherman. Have you ever a new. New. Look at me. A new. Quante parole sono? Due. A new. A. Have you ever? Have you ever a new you new fish new you no a have you ever a new you new l m n l già faccio basta lo sto impazzendo. Vai lì là. Good morning, fisherman. Have you ever a, che l'avete indovinato? Have you ever a good fish? New. Ma non vuol dire niente. Have you ever a new fish? Avete del pesce nuovo, pescatore?
Cioè, io ho rischiato Dio veramente. Cioè, quando le bestemmie che deve essere un sì. Ma vedrai te, vedrai se non bestemmio. Io in inglese capisco tutto. Vabbè, io sono data, adesso è la fine. Cambio! Adesso mi sento male. Oh, allora, siccome io in inglese non sono portato. Perché noi sì. Più di me, sicuramente. Usiamo frasi semplici che capisca, perché veramente partono schiaffi a tutti, eh. Non scherzo, ragazzi. È uno scherzo. Minacce pure. Mettimi una. Mettimi. Vabbè. Sempre fa vedas oggi? Sì. Porco Dio. Metti Michael Jackson. Senti così. A serie remix. La SketchUp! Cosa ci senti? Vai, pizza girl. Inizio io? Sì. Vai. Ila baila, ila nossa, ila canta, sere, e beve tu bene, debi. Ma perché cambia voce? Dighi, debi, dighi, dighi. Cambia voce. Che pezzo questo? Mamma mia. Aspetta che c'è un po'. Vai. My favorite part of the body is the head. Vabbè, non è difficile. Dio Cristo. My favorite? Per fas. My favorite? Per favore, capisco. My favorite? No. Cambiamo, io non voglio. Fatemelo in spagnolo. My favorite part. My favorite. Part. Post. Part. But. Part. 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 My favorite part. Of the of body. The body. Yeah. Yeah. Is. It's. Is. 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 The. The. Head. Head. At. Head. At. Head. My favorite part of body is. Quello era. Is. The head. Little. No, l'ultima parola. Small. No, la parola l'ultima. The. My favorite part of the body is the head. Sex. The head. Head. Ma pensa alla frase. My the favorite head. Part of body is the head. The head. The hand. Head. Head. No, no. Hands. Head. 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 The prova, cambia! I head. Head. Vuol dire che non conosco altre parti se non te le sto dicendo. Cazzo. Come no? Sì. The head. Aspetta. Bella questa. Ammasceri. Head. Head. Heads. Head. Hands. Head. Heart. Head. And non lo non capisco l'ultimo. Prova. My favorite. Guarda in camera. Part of body. Of the body. Of the body is. The. The. Hands. Vabbè, le mani poteva essere. Head. Head. Testa. Ma che cosa è questa? Ti ricordi? Ammasceri. Oh. Sir. John. Sir, is yours this tree? Ma non ci capisci un cazzo, come parli? Sir, is yours this chewing gum? Sir. Dear. Sir. Dear John. Sir. No. Sir. Dai, non ci capisci. Sir, is yours this chewing gum? Dai, porco. Bella. Sir, is yours this chewing gum? Bella. Sir. You. Sir. Ma perché fai quelle facce, zio porco? Dimmela normale, quelle facce tutte storte, gli occhi, c'hai!
uguale. Sir. Sir. Is yours. Ma scusa, ma se tu non... Ma apri la bocca così, cosa capisco? Ma cosa vuoi da me? Scandisci bene. Sir. Peggio ancora. Mi sto incazzando. Beh, sir. È questo. Sir. Dear. Sir. Sir. G, con la G. Joe. Sir. George. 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 Sir. Fermo, fermo, fermo. Mi ha visto. Sir, is yours? Is not yours? Ma mi sembra Jim Carrey, porco di, mi sembra. Ma che faccio fare oggi? Yours is yours? Is not yours? Loving yours? Your love. Your loving is your this. Your love is your this this this. Chewing gum. Sir, your sir. Chewing gum. Your chewing gum. Chi? Your chewing gum. Sir. Little. Sir. Ah no, scusa. Sir. Sir. Good morning. Sir Alex Ferguson. Alex Ferguson. Your chewing gum. No, che pensi che stai dicendo la frase? Sir, is your, is yours, is always, is yours, hottest, is yours this chewing gum? Always chewing gum. Is yours, yours, is yours this? Yours. Is yours? Yours chewing gum. This chewing gum is always. Always no. No, is. Yours. Your. Oh yours. God. Your. Ah! Your. Yeah. La prima parola. Sto impazzendo con questo qua. La prima. Your. Sir. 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 Ah, aspetta. Sir. Sir. Sir, sir, s, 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 sir, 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 yours, sir. Chewing gum, non capisco niente, basta, fanculo, vai, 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 your chewing gum is always children. Oh, quel capo giusto ce l'hai. Era, sir, is yours this chewing gum. Ma vai a cagare, va, sir. Ma non si capisce manco sir. Sir, sir. Ma sir è difficile, guarda, sir. No, non si capisce. Sir, non si capisce. Tu come avresti detto? Sir. Ma si capisce, vedi? Sir. Ultimo giro! Is yours this chewing gum, sono sue secondo. Porco Dio. Ma io non devo alzare. Ah, Simo. Cambio! Adesso preparati, casino. Sì. Vai, giro, porco giro. Ride bene chi ride bene chi ride ultimo. Io ho mai riso. Che pezzo, porco giù da Pitbull. Ma Riccardo, mi raccomando non urlare, eh. Deve solo... Però che ci penso. Vai. Pitbull non ho mai visto ballare così, ma guarda. Questo è difficilissimo. Vai. Sì, sì, ammazzalo. The sunshine is very awesome. Bellissimo. Very bella? Sì. The sunshine. This. The sunshine. This summer. The sunshine. Stay Janet. Stay Janet. Cioè, rumeno. The sunshine is very awesome. It's very hot. It's very awesome. Te devo vedere più lontano. Vado di là. No. The sunshine is very awesome. It's very always. It's very always. The the first the la prima the niente la prima non c'è the first the first that I oh fammi parlare the sunshine starce the sunshine
Stash the colors. The Stash. The sunshine. Sunshine. S inizia. Sì. S. Sun. Summer. Sunshine. Sunset. È difficile questa. Sunshine. Sunshine. Danish. Vabbè, lascia perdere. Cancello tutto. Dopo. Dopo. Is very. Is very. Very well. Very awesome. Is very well always. Well no. Well no. Well, is very. Well non c'è. Well non c'è. Well non c'è. Is very. Holiday Friday. Is very awesome. Wednesday. Awesome. January, February, March. Awesome. October. Oh. Anche questo è difficile. Sì. Awesome. Outfit. Hot Wheels. Awesome. Oktoberfest. Sì. È un mese. Tua madre è bocchinara. È un mese. Tua madre. Mia madre. Bocchinara. È bocchinara. Awesome. Ma è un mese. No. È un aggettivo. Aggettivo. La città. Aggettivo. Adesivo. Ah, aggettivo. È un aggettivo. Awesome. Awesome. It's very awesome. It's very awesome. Prima, the sunshine. Tataccia, it's very awesome. The sunshine. È una parola? Due. Due. The sunshine. The lunch, it's very awesome. The. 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 Sunshine. The, aspetta, aspetta. The. The sunshine. Sta. Sunshine. Ta. Sun. Ma. Sun. Fa. Sa. Ma. Sun. Sa. Sunshine. The sausage is very awesome. L'ha detto, ma l'ha indovinato l'ultima parola. Sausage ha detto. No. Cosa? Sì, sì, l'ha indovinato. Ah, l'ha già indovinato. Sì, sì, sì. The sunshine. The sa. Sunshine. Sunch. Sunshine. Sancho. Sancha. Sanchez. Sunshine. Sunshine. Porco. Summer. Sun. No. Sunset. Sunshine. Sunshine. The sun. Sunshine. Cat. Porca madosca. Dilla. The sunset is very awesome. The sunshine is very awesome. Fucking bird. Sunshine is very awesome. Yeah. The sunshine is fucking very awesome, bro. Oh, Daniele, ultima, preparala bene, eh. Difficile, eh. Con mille S, mille R in mezzo. Madonna. Don't limit your challenges. Challenge. Da merda. Challenge your limit. Tu ti muovi pure, quindi. Ah, tutta la frase è proprio una frase motivazionale. Don't limit your challenges. Rorschach. Don't limit. Totti. Don't. Totti. Se non è Totti in italiano. Se non è Totti in inglese. Quindi una roba che somiglia a. Qui se non è Totti è Giant. Don't. Don't. Lotti. Don't. Don't. Fish. Don't. Non posso farti così perché sennò capisci. Don't. Brat. Don't. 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 Totti, capisco. No, se non è Totti, Don't. No. Do. Bo. Do. To. Do. So. Do. Bo. Mo. No. Fo. Co. Lo. Do. Co. Do. Cor. Don't. Don't. Ti aiuto. Cori. Don't. Can't. Don't. Don't. Oh. Don't. Com'era? Limit. Don't limit. Don't repeat. Limit. Don't repeat. Le. Don't. Don't leave. Limit. Don't leave the liberty. Don't liberty. Limit. Don't liberty. Limit. M. Limit. P. Limit. Inizia per li. Limit. Don't leave. Limit. Living. T. Lifting. Limit. Don't lifting. Limit. Librick. Limit. Don't librick. Don't li. Mi sto incazzando. Ti stai incazzando? No, bravo. Limit. Don't repeat.
no. Ma perché era L? Adesso sei L. Limit. Dolly. Li. Meet. Limit. Your challenges. Don't. Limit. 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 Ma che è un verbo? Sì. Limit. Don't Lishvik. Limit. Ligrin. Meet. Libri. Don't limit. Don't libri. Challenge. Do. Bella, vai. Do libri. Do. Your. Don't. Your. Your. Questa è l'altra parte. Your. Grunt. Your. Yours. Sì. Your. Your. Do. Limit. Do. Lir. Yours. Challenges. Shish. Challenges. Shine. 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 Non ne usciremo mai da questa frase. Don't limit your challenges. Challenge your limit. Your limits. Don't limit yours. Questo capisco. Don't limit yours. Non capisco niente. Non sto capendo assolutamente niente. Do. Non mi viene nessun verbo con L in inglese. Limit. Ligrind. Ma che parola è? Look at me. Porco giuro. Don't enter. No, con la L. Carol. Che non è un verbo. Outline. Line. Limit. Limit. Limite. Che non c'entra il cazzo. Hai aborto. Aspetta. Tua sorella, quando parte da Napoli, che aeroporto usa? Limit. Don't limit your. Don't limit your. Challenge. Sunshine. Challenges. Challenges. Don't limit your. Talent. Challenge. Challenge. Retract. Don't limit your passion. Don't limit your energy. The sky is the limit. Challenges. Don't limit your. Challenge. Sha. Challenge. Sha. Cha. Challenge. Don't limit your. Challenge. Shala. Don't limit your. Sembra un pazzo lì. Zio porco. Don't limit your. Challenger. Challenger. Challenges. E che vuol dire? Don't limit your challenges. E che è challenge? Non era finita. No. Ah, no, vabbè. Challenge. Your limits. Your limits. Non limitare le tue. Challenge. No, le tue tipo competenze. Che forse. Sfide i tuoi limiti. Non limitare le tue competenze. Ma quando finisce questa risposta? Era difficile questa. Questa era veramente, ci veramente siamo, difficile. Ci siamo serviti di Google. Per ah, farlo. Perché la serve cercare come frasi in inglese. Difficile. Mannaggia. Ragazzi, termina qui questo imbarazzante episodio della Whisper Challenge, persino in inglese. Mamma mia, che disastro. Vale, vale oggi. Oggi adesso ho voglia di distruggere qualcosa. Ho voglia di picchiarvi. Ho voglia di picchiarvi. Grazie mille. Grazie a te, grazie a voi, thank grazie you. A tutti. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, ragazzi. Noi vi salutiamo, vi ringraziamo e come sempre ci vediamo prestissimo con altrettanti contenuti. Adios. Take care, cerura mami.